Allora, benvenuti in questo vlog. Abbiamo appena comprato dei Lego, come è giusto che dei diciottenni e una ventenne faccia. Importante. Sì, e delle penne, esatto, che servono sempre. Sono la scusa per... Sì. E adesso stiamo andando a fare lavoro da uomini dell'età della pietra. Esatto. Anzi, del fuoco. Già del metallo. Andiamo a tagliare la legna. Esatto. Non sappiamo se sia legale o meno, probabilmente è legale perché tanto se no sarebbe rimasta lì. Suolo pubblico tanto. Esatto. Quindi... E... gang gang. Top. Alla prossima clip. Esatto. Allora, stiamo facendo le constatazioni su dove tagliare, perché possiamo tagliare dove abbiamo lasciato le cassette, che è abbastanza vicino alla strada. Sì, siamo un po' in vista. Oppure addentrarci più nella pineta. Però, cioè, i carabinieri li abbiamo visti, c'è la polizia e sono già passati, quindi perché dovrebbero ripassare? Ma perché dovrebbero fregarsene, dai, su. Ma infatti, Cioè, stiamo facendo un piacere, stiamo pulendo la pineta da legna tagliata e abbandonata lì. E ce la portiamo a casa. Ma questi sono Esatto. dettagli. Per appiccare un fuoco. Ma non siamo piromani, quindi in teoria se poi è un fuoco a casa nostra, esatto, sì. Basta che poi non vogliano venire a controllare in casa. No, se controllano la casa ci sono tanti altri problemi. Esatto, non è il fuoco il problema. Esatto. E basta. Artoppettino. Adesso vi faccio vedere come abbiamo nascosto tutto mentre facevamo le nostre commissioni. Oddio, parlo affannatissima, sembra che non so camminare. Me ne manca una grande salita. No, infatti. Allora, noi abbiamo nascosto le nostre cassette qua. Sono praticamente invisibili. Ok, si vedono se ti avvicini. Però, ecco. Aspetta che mi devo spostare. Esatto, appoggiamo magari tutte le cose. Questa è la nostra area di lavoro. Un po' vicino alla strada, però... no, qua c'è la resina. Questa è la linea che dovremo tagliare, l'abbiamo già selezionata prima. E abbiamo le seghe e poi metteremo il tutto qua dentro. Speriamo che nessuno ci denunci come fanno i soliti vecchietti. Devi solo che quando vai veloce non mettere il dito vicino, perché se ti scappa ti ammazzi. No, andiamo. Potremmo anche fare un taglietto e poi provare a spezzarlo. È un'ottima idea la tua. Magari risparmiamo forza. Mi sa che mi tolgo la felpa. Io tra un po'. Oddio, no, pensavo di essere tolta tutto. Vediamo. No, non No, basta. forse quello è un po'. Quello è il più grosso, non so. No, guarda questo. Il tuo sì. No, questo. Ah, cazzo, quello sarà difficile. Dovevamo farlo fare a Federica questo. Lui così sigma. Allora, non mi piace perché stanno arrivando un sacco di persone a prendere l'acqua e noi siamo qua Tutti proprio. quanti prima del pranzo. No, io ho tagliato più di metà. Su. Oh, guarda. Appena superi la metà, dai un colpo alla pietra. Io ho fatto un po' in giro in realtà, non ho fatto proprio. Sì, devo ritagliare una metà. Oh, Brava. allora, questo video è anche un po' troppo lungo. All'inizio vado piano e poi mi taglio. Sì. No, dov'è? Qua e qua. Oh. Ok. In pausa vi faremo vedere il progresso dopo. Allora, adesso tocca a quello grande. Intanto questa è la situazione per ora. Qua abbiamo tutti questi legnetti. Qua ne abbiamo di più piccolini e quelli più lunghi. Allora, questa è la situazione. Quello grande. Mi sono un po' fatto male. Però cerco di recuperare. tutto bene. Quel che finisce bene forse. Allora, questa è la situazione di adesso.
abbiamo dei bei tronchi grandi, questi medi, e poi adesso prendiamo questi qua piccolini per accendere e magari prendiamo anche un po' di queste foglioline che scoppiettano e penso che sia tutto. Questa era la location di lavoro e niente. Damiano, qualcosa da dire? Viva le seghe! Questo è il nostro bottino finale. Allora abbiamo preso queste, il problema è che è ancora un pochino vivo, quindi non è detto che Eccoci qua. funzioni, però magari possiamo utilizzare le foglioline così. E adesso torniamo a casa col bottino e basta. Non so cosa stia facendo lui. Portiamo un albero di Natale. Ah, sì. Aggiungo un po' di fogliolini, Sì. insomma. Perfetto, comunque questo ottimo workplace, se capitate di qua, non vi dirò il posto comunque, però se vi capitate di qua, Google Lens. esatto, è un ottimo posto. Appoggiate il ramo qua, tipo così, però più grosso, qui in questa incanalatura, ed sta molto fermo, tagli intorno, non serve che tagli tutto, e poi col piede ci passi sopra ed è super easy. Abbiamo fatto così anche con quello più grosso e alla fine è stata abbastanza facile. Sì. Più o meno. Ottimo. Un po' di Direi che abbiamo foglioline. fatto un grande lavoro, Siga, no? siga. Oh. Vai, vuoi dire l'ultima cosa? E... Viva la falegnameria. Ok. È un ottimo, ottimo mestiere. Approvo. Aspetta. E probabilmente vi faremo vedere quando accendiamo il fuoco usando la legna. Per forza. Così vi facciamo vedere se brucia. Magari abbiamo preso della legna che non brucia e quindi sarebbe inutile. Però sì, ecco. Oddio. E state attenti con le seghe. Abbiamo comprato questo e basta. Viva i Lego. E delle Molto penne. belli i Lego. Ma l'abbiamo già detto, mi sa. Ma non li avevo visti. Ah, è vero, ok. Bene. Allora, il fuoco l'abbiamo già acceso, in realtà ci siamo dimenticati. Ok. E questa sarà la griglia. E qua c'è la linea che abbiamo tagliato, più questo tronchetto qua che li abbiamo presi dall'altra parte. Aspetta, facciamo la conclusione. Vai. Fa molto caldo, è molto bello. E c'è il nostro albero di Natale lì. Bellissimo, quello è la parte top. Like and subscribe! Ci piacciono le sedie. No, forse non devo dirlo perché sono donna. Vabbè, quelle per tagliare la legna, sì, Esatto, ovviamente, prossimo video. ovviamente.